Ricordati di cliccare su mi piace, iscriviti e attiva la campanella. È stato un attore caratterista in tanti film tra gli anni 70 e 80, in pellicole della cosiddetta commedia scollacciata. L'attore Enzo Robutti è morto nel marzo scorso all'età di 88 anni, ma per volontà della famiglia la notizia della scomparsa è stata diffusa solo ora, come si legge sui social. Da tempo viveva in una casa di riposo. Nato a Bologna il 24 ottobre 1933, Robutti si diplomò alla Scuola del Piccolo Teatro di Milano e poi iniziò la carriera come attore comico nei cabaret. È stato sul palcoscenico del Derby Club di Milano con Enzo Iannacci, Cocchi e Renato Gianfranco Funari, Toni Sant'Agata, Teo Teocoli, interpretando spesso personaggi surreali e iracondi. Ricordatevi di lasciare un pollice in su, per noi è importante, grazie! Per restare aggiornato, iscriviti al canale e attiva la campanella.